provviste di rivelatori di fumo. Nel caso improbabile di un atterraggio d'emergenza, tenetevi in questo modo al sedile di fronte a voi o, se non è possibile, piegatevi più avanti possibile, con le braccia infilate sotto le gambe. In caso di necessità, le maschere a ossigeno usciranno automaticamente da sopra. Tirate la maschera verso di voi per erogare l'ossigeno. Appoggiate la maschera sul viso e respirate normalmente. Indossate la vostra maschera prima di assistere altri. Anche se viaggiate di frequente, vi preghiamo di consultare la scheda di sicurezza riposta nella tasca del sedile, che illustra le norme di sicurezza di questo specifico aeromobile. Individuate le